Spongebob, tu sei stato assunto per ballare davanti all'ingresso del Krusty Krab Così facciamo entrare una freaky clean Va bene Mr. Krab Che bello ballare Continua così Spongebob, balla, balla Ciao Spongebob, che cosa stai facendo? Sto ballando, unisciti a me Sì Balliamo, balliamo, andiamo a ballare Balliamo, balliamo, balliamo Guarda quei due coglioni che ballano Spongebob, i soletti di ballare Muove punizioni civiltù Perché devo ballare Mr. Krab? Perché c'è? Mettiamo un po' di musica Musica maestra Ma tu guarda che cazzo mi tocca fare a me Mi tocca ballare come quei due citrulli di merda Faccio una figura di merda davanti a tutte queste Questa musica fa schifo! Aiaiaiai Che giornate merda!